Da Lione di Lernia, Goldmayer presenta Ausa Davadai. La devo il successo a quei tre, in collaborazione con la Se non era per loro a quest'ora ero a piangere sotto i portici di San Babila, presenta Tanto tempo fa, in una galassia lontana, ad Andria, in provincia di Bari. Una terribile guerra civile che vede scontrarsi le forze imperiali e l'alleanza ribelle imperversa nella galassia. Ma il destino vuole che i due droidi vengano comprati da Owen Lard e quando suo nipote Tato Skywalker si mette a pulirli fa inavvertitamente visualizzare un messaggio della principessa Rosa. Ma come cacchio è sto androide? Stai fermo! Dove li tieni i portafogli tu? Dammo lo soldo! Sì, sono un ladro, sì, hai ragione tu. Aiuto, ma tu Scalor! Ti prego, sono intrappolato! Non, intrappolato! Sky Villaur, madonna, com'è che scrive? Che la puttana sono di cosa quella credo. Ma poi Skywalker. Skywalker. Aiuto, mi tanto Skywalker! Sono intrappolata all'interno della scorreggia nera! In una lente con gli Unfair! Vuole i piani segreti per distruggere il mio pianeta Miranzopoli! Hai capito? Aspetta, c'è qualcuno! Aiuto! Madonna! Questa la Sold, devo andarla a salvare. Sono Tato Skywalker e sconfiggerò il male! Ma vaffanculo, ubriaco, che non si è. Una volta letto il messaggio di Rosa, Tato Skywalker parte con i suoi droidi alla ricerca di un mezzo per raggiungere la scorreggia nera. E quindi va ad Andria, sempre in provincia di Bari. Lì incontra un contrabbandiere, Bobby Solo, con il suo amico Chewbacca. I due li accompagneranno verso la scorreggia nera con la loro astronave, la Millennium Piccione. La Millennium Piccione. Ascolta, Bobby Solo, ma sei sicuro che la lattina volante ci riuscirà a portare a destinazione? Stai zitto. Io ho appena messo una marmita della Roe, vedrai che in volo ti fa un culo così. Vedrai per strada come andremo. Strada? Sì, strada. Vedrai. Sì, hai ragione tu, Bobby Solo, sì. Ma vedi di andartene a fanculo. Ma vediamo la Millennium Piccione 7 anni più tardi, dopo aver viaggiato nello spazio. Ma che strano, mi sembrava giusta questa strada. Mi sa che l'ho presa un po'. Ma che strano, mi sembrava giusta questa strada. Mi sa che l'ho presa un po' larga. Oh, ora ti ammazzo, ma sai quanti furti ho perso io per colpa tua? In 7 anni e ora ero un miliardario. Guarda un pianeta! No, ma è impossibile che sia un pianeta, è un culo enorme! Sento una strana sensazione, ma più che una sensazione, è un odore di no! Bobby Solo, portami dentro. Ho capito, è la scorreggia nera! Lo sapevo, sì, lo sapevo che era lui. Andiamo. Segui l'istinto dato. Madonna, non si respira qui dentro! Vediamo ora il momento in cui Tato Skywalker incontra il malvagio Leon Fenner. Oh, lo sento questo odore di m***a, lo sento, è sempre più presente, più vicino. Guarda qua, la mia spada è più lunga della tua, guarda! Quale spada? Tanti, non vedi la mia com'è più bella, più lucida, più bella, molto più... L'ho appena rubata! Lì, soltanto quello puoi fare tu, a rubare, in galera devi andare! Vincerò io, guarda che spada che ho io, guardala qua com'è lunga!
Ma che cazzo stai dicendo? È più lunga la tua. Guarda la mia. Arrivo quasi all'autostrada. Ehi, fogna nera piena di tombini con dentro i topi morti. Non vedi com'è bella la mia? Stai zitto con quella bocca di sabbia. Stortellate che non si alza. Ma dove cacchio l'hai presa, sa spada? Scemo. L'ho rubata a Lucas. Stai a stu cazzo. Aiuto, aiuto Tato. Vieni a salvare. Aiuto, aiuto. Arrivo, Rosa. È tempo di riuscire a... a prenderlo in culo. No. Che pezzo di... Mi hai rubato il portafoglio. Oh, allora è la guerra. Dovrò usare il massimo della mia capacità. Vedi. Non mi riuscirà. Ah, mica la sabbia, eh. Non riuscirai a uccidere perché anch'io sono uno yogurt. Ma che cazzo stai dicendo? Jedi. Si dice Jedi. Come? Jedi. Si dice Jedi. Si dice Jedi, scemo. Come Jedi? Jedi. Sì, si dice Jedi. Jedi, sì, hai ragione tu. Ma come cazzo parli con quella bocca lì? La sabbia. Finalmente il gruppo riesce a fuggire dalla scorreggia nera e a consegnare i piani alle forze ribelli. Ma nel momento dei festeggiamenti... Sono Tato Skywalker e ho sconfitto il male! Ma vaffanculo, tu non hai sconfitto nessun male, pezzo di ladro che non sei altro! Muori, aguà, mettiti sotto e muori! Tu, maledetta, tu, guarda un po'! Ti fai male? E quello ti faccio io. Non perdete, l'impero scorreggia ancora. Naturalmente, su Canal Jimmy. Segui l'istinto Tato.